Benvenuti su Sussurri dal mito. Io sono Persefone e la mia voce vi raggiunge come un eco che risale dagli abissi fino alla luce. Forse mi conoscete come regina degli inferi, seduta accanto ad Ade, o come Core, la fanciulla della primavera. La verità è che sono entrambe, un ponte tra la vita e la morte. Ma prima del regno, prima del melograno che segnò il mio destino, ero soltanto una figlia, amata e custodita da mia madre Demetra. Lasciate che vi conduca indietro nel tempo, in un mondo giovane e luminoso, nella piana di Enna, in Sicilia, quando l'estate sembrava eterna e il dolore non aveva ancora trovato la mia strada. Quel giorno iniziò come tanti altri, sotto un sole che sembrava non dover mai tramontare. Ero circondata dalle oceanine, le mie fedeli compagne, dalle caviglie sottili, e insieme danzavamo tra l'erba alta, intrecciando ghirlande con i fiori più belli che la terra avesse mai partorito. C'erano viole dal profumo delicato, crochi gialli come l'oro fuso, giacinti e rose che macchiavano il verde dei prati con spruzzi di colore vivo. La terra pulsava di vita sotto i miei piedi nudi e il profumo dell'erba schiacciata mi riempiva i polmoni di una gioia pura, incosciente, priva di ombre. Mia madre si era allontanata solo per un istante, o così mi parve, lasciandomi sotto la custodia vigile delle ninfe e della natura stessa. Ma il destino, si sa, ha modi sottili per intrufolarsi anche nel paradiso più protetto. Mentre mi allontanavo di qualche passo dal gruppo, ridendo e cercando nuovi boccioli per la mia corona, qualcosa attirò la mia attenzione in una radura poco distante. Non era un fiore comune, quello che si ergeva solitario in mezzo al prato. Era una meraviglia che non avevo mai visto prima, una creazione che sembrava sfidare le leggi stesse della botanica per pura bellezza. Era il narciso. Dalla sua radice scaturivano 100 teste fiorite e un profumo dolce, ipnotico, si diffondeva nell'aria, facendo girare la testa a chiunque osasse avvicinarsi. Tutto il cielo vasto e la terra intera e l'onda salata del mare ridevano per quel prodigio. Quella risata universale, quel vibrare di gioia che sembrava percorrere l'etere e le profondità marine, non era un inno alla vita, come ingenuamente credevo, bensì il preludio di un inganno, ordito con la pazienza millenaria delle divinità. Io, Core, la fanciulla dai passi leggeri, ero al centro di una tela tessuta non da ragni mortali, ma dalla stessa Gaia, la madre terra, complice e silenziosa di colui che riceve molti ospiti. Mi trovavo lì, separata dalle mie compagne, le figlie di oceano dalle caviglie sottili, con le quali fino a un istante prima giocavo a raccogliere rose, crochi, violette tenere, iris e giacinti. Ma ogni altro fiore era svanito dalla mia percezione, eclissato dalla maestosità terribile
e splendente di quel narciso. Era una trappola di luce e profumo. Sentivo il desiderio farsi sostanza, una corda invisibile che mi tirava verso lo stelo robusto, lucido, che pareva pulsare di una linfa oscura e segreta. Le 100 teste del fiore oscillavano leggermente, non per il vento, poiché l'aria nella piana di Nisa si era fatta improvvisamente immobile e pesante, ma come se possedessero una volontà propria. 100 occhi ciechi che mi fissavano, 100 bocche che sussurravano promesse di un regno sconosciuto. Il profumo era un veleno dolce, un miele denso che mi ottundeva i sensi, cancellando il ricordo del viso di mia madre Demetra, allontanando il timore, lasciando solo una curiosità fatale. Allungai le mani, entrambe le mani, poiché sentivo che una sola non sarebbe bastata a cogliere quel prodigio. Un bel giocattolo che la terra aveva partorito per intrappolare una dea. Le mie dita sfiorarono i petali e un brivido freddo, simile al tocco del marmo nelle mattine d'inverno, mi risalì lungo le braccia fino al cuore. Nel momento esatto in cui strinsi lo stelo per strapparlo alla sua madre terra, il mondo smise di ridere. Il silenzio calò come una mannaia, assoluto, terrorizzante. Non si udiva più il canto delle onde, né il ronzio delle api, né le risate lontane delle oceanine. E poi la terra urlò. Non fu un suono udibile all'orecchio umano, ma una vibrazione che scosse le radici stesse delle montagne. Un lamento di pietra e fango che si squarciava. Sotto i miei piedi, il prato fiorito, che fino ad allora era stato un tappeto soffice e accogliente, si spaccò con violenza inaudita. Vidi l'erba strapparsi, le zolle nere rovesciarsi come onde di un mare solido in tempesta, e una voragine immensa si aprì proprio lì, dove il narciso aveva troneggiato un istante prima. Dalle profondità di quell'abisso, che sembrava non avere fondo, non salì l'odore dell'humus fertile, ma un fiato gelido e minerale, l'odore di zolfo, di fiumi stagnanti e di antiche rocce mai baciate dal sole. E da quel buio, come un incubo che prende forma, emerse lui, il polimorfo, il sovrano dei molti, il Dio il cui nome non si pronunciava alla luce del sole. Sorse su un carro d'oro massiccio, un oro che non brillava come quello dell'Olimpo, ma che possedeva la lucentezza cupa delle vene nascoste nelle viscere dei monti. Il carro era trainato da cavalli immortali, bestie magnifiche e terrificanti, dal manto nero come la notte senza stelle, gli occhi fiammeggianti di un fuoco bluastro e le narici che sbuffavano vapore denso. I loro zoccoli di bronzo percuotevano l'aria stessa, creando un tuono che mi assordava. Aidoneus, il re invisibile, teneva le redini con mani pallide e forti,
le sue braccia possenti, nude, avvolte solo da bracciali di ossidiana. Non aveva il volto di un mostro, ma la gravità solenne di chi porta sulle spalle il peso di tutte le anime passate e future. I suoi occhi, profondi come pozzi, si posarono su di me non con odio, ma con una determinazione feroce e, oserei dire, con una malinconia infinita. Io restai pietrificata, il narciso, ormai dimenticato, che cadeva dalle mie mani inerti. Volevo fuggire, volevo correre verso le mie sorelle, volevo gridare il nome di Demetra fino a squarciare i cieli, ma la paura mi aveva congelato il sangue nelle vene. In un battito di ciglia, il dio arrestò i cavalli proprio davanti a me e la sua figura imponente oscurò il sole. Non ci furono parole, non ci fu negoziazione. Con un movimento fluido e inarrestabile si sporse dal carro e mi afferrò. Il suo braccio cinse la mia vita, una morsa d'acciaio che non ammetteva ribellione, e mi sollevò da terra come se fossi stata leggera quanto una spiga di grano secca. Il contatto con il suo corpo era freddo, un freddo che bruciava, e l'odore che emanava era quello della pioggia sulla polvere, del cipresso e del silenzio eterno. Fu allora che la mia voce tornò, un urlo lacerante che raschiò la mia gola. Padre Zeus, gridai, invocando colui che, nella mia ignoranza, credevo mi avrebbe protetta, non sapendo che era stato proprio lui a vendermi al fratello, a concedermi sposa al sovrano delle ombre, lontano dalla luce. Madre! Demetra! L'urlo si disperse nel vento, acuto, disperato. Vidi, con la coda dell'occhio, mentre venivo trascinata sul carro, la ninfa Ciane emergere dalle acque vicine, pallida di terrore, cercare di opporsi al passaggio del dio. Ma cosa poteva una ninfa contro la potenza ineluttabile della morte stessa? Aidoneus non rallentò. Frustò i cavalli neri, chiamandoli per nome, con una voce che risuonava come il crollo di pietre in una caverna vuota. Orfnaios, Aton, Nicteus, Alastor. Le bestie impennarono e il carro si tuffò nuovamente verso la voragine da cui era emerso. Il passaggio dalla luce all'ombra fu traumatico, violento. Un attimo prima il sole caldo baciava la mia pelle e l'attimo dopo ero avvolta da una tenebra densa, palpabile. Sentii la terra richiudersi sopra le nostre teste con un tonfo sordo, sigillando il cielo, cancellando l'azzurro, spegnendo la speranza. Stavamo scendendo. La discesa era vertiginosa, una caduta controllata attraverso tunnel scavati nella roccia viva, illuminati solo dalle scintille che gli zoccoli dei cavalli strappavano alla pietra e dal bagliore spettrale che emanava dal Dio stesso. Piangevo, mi dibattevo contro il suo petto, colpivo con i pugni la sua armatura scura, ma lui restava impassibile, saldo come una montagna durante la tempesta.
Eppure non era crudele. Sentivo, nel modo in cui mi teneva, che non voleva farmi male, ma che non mi avrebbe mai lasciata andare. Core, disse infine, e la sua voce rimbombò nel mio petto, più profonda del tuono. Cessa il tuo pianto. Non è una fine ignobile che va incontro. Io non sono uno sposo indegno tra gli immortali. Io, che sono fratello di tuo padre Zeus. Qui sarai regina, avrai potere su tutto ciò che vive e si muove, e tra gli immortali godrai dei più grandi onori. Le sue parole mi giungevano ovattate, prive di senso nel mio terrore. Regina? Regina di cosa? Di polvere e ombre, di lamenti e silenzio. Non volevo onori, volevo il profumo dell'erba bagnata, volevo il calore delle braccia di mia madre. Ma continuavamo a scendere, sempre più giù, verso il cuore pulsante e nero del mondo. L'aria cambiava. Non era più l'aria sottile della superficie, ma un'atmosfera densa, ferma, priva di stagioni. Iniziai a udire dei suoni, dapprima lontani, poi sempre più vicini. Non il canto degli uccelli, ma un ronzio sommesso, un sussurro collettivo di miliardi di voci senza corpo. Eravamo giunti alle rive dell'Acheronte, il fiume del dolore. Vidi le acque scure scorrere lente e oleose, e sulla riva innumerevoli ombre attendevano, grigie e indistinte. Al passaggio del carro del loro re si ritraevano in un inchino silenzioso e spaventato. Io tremavo, rannicchiata contro il fianco del mio rapitore, che ora mi sembrava l'unica cosa solida in quel mondo di nebbia e dissoluzione. Guardai le mie mani. Erano ancora sporche del polline di quel narciso maledetto, l'oro falso che mi aveva condotta alla rovina. Il viaggio sembrò durare secoli, o forse solo pochi istanti, poiché lì il tempo non scorreva come lassù. Non c'era alba, non c'era tramonto a scandire le ore. C'era solo l'eterno presente dell'Erebo. Passammo oltre le porte di diamante, presidiate da Cerbero, il mostruoso cane a 3 teste, che vedendo il padrone non abbaiò, ma uggiolò sommessamente. Le sue code di serpente che sibilavano sul pavimento di pietra. Infine, il carro si fermò davanti a un palazzo scolpito nell'ossidiana e nel basalto, un'architettura maestosa e cupa che sfidava ogni descrizione mortale. Colonne alte come sequoie sostenevano un soffitto che si perdeva nell'oscurità. Aidoneus scese e, con una delicatezza che strideva con la violenza del rapimento, mi offrì la mano per aiutarmi a scendere. Esitai. Guardai indietro, verso il tunnel buio da cui eravamo venuti, sapendo che la via del ritorno era preclusa. Il mio cuore era un tamburro impazzito e il dolore per la perdita di mia madre era una ferita aperta, sanguinante. Ma sentivo anche qualcos'altro nascere in me, una gravità nuova. Nel momento in cui i miei piedi toccarono il pavimento freddo dell'Ade,
sentii che Core, la fanciulla ingenua, era rimasta lassù, morta insieme al fiore reciso. Qui sotto, nell'ombra, qualcosa di diverso stava iniziando a respirare. Non ero più solo una figlia. Ero una prigioniera, sì, ma lo sguardo che la re dei morti posava su di me era colmo di una devozione spaventosa. Benvenuta, sussurrò lui, e l'eco della sua voce si moltiplicò tra le colonne nere. Benvenuta nella tua casa, Persefone. Quel nome non era il mio, o forse lo era sempre stato, scritto nelle stele nascoste e nelle radici profonde, in attesa che io scendessi a reclamarlo. Mi voltai verso di lui, i miei occhi gonfi di pianto che incontravano i suoi abissi scuri. Non risposi. Non c'era nulla da dire. Il silenzio dell'oltretomba mi avvolse come un manto regale, pesante e freddo, mentre la consapevolezza del mio destino si abbatteva su di me con il peso di un intero mondo. Ero viva nel regno dei morti, una scintilla di colore nel grigio eterno, e sapevo, con una certezza agghiacciante, che nulla sarebbe mai più stato come prima. Era una meraviglia che non avevo mai visto prima, una creazione che sembrava sfidare le leggi stesse della botanica per pura bellezza. Era il narciso. Dalla sua radice scaturivano 100 teste fiorite e un profumo dolce, ipnotico, si diffondeva nell'aria, facendo girare la testa a chiunque osasse avvicinarsi. Tutto il cielo vasto e la terra intera e l'onda salata del mare ridevano per quel prodigio. Il sapore dolciastro e ferroso dei chicchi di melograno pulsava ancora sulla mia lingua. Non era stata solo fame, ma un giuramento. In quello scambio silenzioso avevo accettato di appartenere a 2 mondi. Ade mi osservava, avvolto nel suo manto di notte, e nei suoi occhi non vidi un mostro, ma un re antico che aveva atteso a lungo la sua regina. La consapevolezza del mio destino non mi spezzò, mi rivestì come un'armatura invisibile. Core era rimasta tra i campi assolati. Qui, nell'eternità dell'ombra, io ero Persefone. Quando il decreto di Zeus stabilì l'ordine delle stagioni, il mondo imparò a battere al ritmo del mio cuore. Per metà dell'anno sarei tornata alla luce e al mio ritorno la terra avrebbe fiorito tra le braccia di Demetra. Per l'altra metà avrei fatto ritorno nell'oltretomba, lasciando che le foglie cadessero e il mondo riposasse. Non era morte, ma attesa. Non era fine, ma silenzio fecondo. Così regno su 2 troni e custodisco il segreto che pochi osano accettare. L'oscurità è necessaria quanto la luce, perché è nel buio che il seme trova la forza di rinascere. Io sono il ciclo eterno,
la promessa che dopo ogni inverno la primavera ritorna. Qui si dissolve il mio sussurro, lasciando spazio al silenzio che precede una nuova storia. Benvenuti a Sussurri dal Mito. L'Olimpo è vasto e profonde sono le ombre del Tartaro. Quale voce desiderate ascoltare la prossima volta?